chilometro verde è un luogo dove noi uniamo le più grandi aziende che ci sono in Veneto, le PMI, le banche, quindi la finanza, le start-up di diverso tipo, le imprese innovative, in un luogo unico, la politica ovviamente, in un luogo unico dove si può creare innovazione per tutto il territorio, dove il Veneto da un'economia mid-tech passa a diventare un'economia high-tech. E non deve essere per forza solo l'intelligenza artificiale, ci sono tante tecnologie di frontiera che noi potremo utilizzare e implementare nei nostri segmenti, perché non può essere generico, ma deve essere targetizzato per i segmenti più importanti del Veneto. Questa è la proposta lanciata dall'Assemblea a Rovigo del gruppo Giovani Imprenditori di Confindustria Veneto Est da parte del suo presidente Luigi Gorza. Un chilometro verde dove riunire tutti gli stakeholder del territorio per trasformare l'industria veneta, cambiarla e creare valore aggiunto, in modo anche da trattenere i giovani talenti che troppe volte si vedono costretti a trasferirsi all'estero. D'altra parte è stato uno dei modelli che più volte ho ribadito anche durante la campagna elettorale, è un modello che stiamo applicando in questi primi mesi di amministrazione. Io credo che università e innovazione debbano dialogare con la politica e la politica debba dialogare con il mondo dell'impresa. I temi del welfare aziendale, i temi della previdenza integrativa, la sfida degli alloggi non solo ERP ma anche ERS, quindi social housing, sono le vere sfide che abbiamo davanti. Noi riusciremo a trattenere i giovani qui se saranno in grado di poter trovare alloggi a prezzi sostenibili, ad affitti calmierati, se avranno la possibilità ovviamente di avere un lavoro possibilmente anche magari innovativo, quindi di avere una forte attrazione da parte delle imprese innovative, se saremo in grado di offrire loro anche servizi dal punto di vista del welfare aziendale. Tema fondamentale per l'associazione di categoria degli industriali è il costo dell'energia, su cui chiedono un intervento rapido alla politica. Sicuramente c'è il tema dell'energia nucleare e anche qui il tema del nucleare dovremmo essere consapevoli che prima o poi dovremo affrontare questo tema, ma perché è un dato di fatto, qui ne va della nostra competitività di riuscire a rimanere al passo con gli altri paesi. Vediamo come Francia, che ha investito nel nucleare, e la Spagna ha investito moltissimo nelle rinnovabili, abbiano la possibilità di fornire l'energia che è un terzo, la metà del costo che le nostre imprese invece devono sostenere, e questo rende veramente un handicap gravissimo che va a agire sulla competitività delle nostre aziende.